Ecco, numero uno giornalista! Numero uno! Eccolo, grazie! Numero uno! Uno di noi! Numero uno! Numero uno! Numero uno! No, il numero di uno siete voi, che fate tanti sacrifici. Numero uno siamo per noi! Tutto è tutto, ma è diverso! Vi troppo a Blacks! Nello, bianco, tutto, nello, pololo, tutto, uguale! Metti qua la mano! Pololo è uguale! Eccola qua! Grazie! Da Piazza Italia all'Arciere Luigi Malamara! Grazie a tutti!